Questo è tratto da Robin Hood. Io sono Little John in questo momento. E Dave fa Robin Hood. Lui cerca di attraversare il fiume, come ricorderete nel film. Little John lo sfida a combattere e lottano nel fiume per... E chissà per quale caspita di motivo fanno quella lotta. Qualcuno sa perché lottano? Perché lui non ha pagato le tasse. Sì, non vuole pagare la tassa per attraversare il fiume. E poi diventano amici per la pelle. Ah, quindi tu credi di poter attraversare il fiume? Io non pagherò il tuo pedaggio! Cazzo che freddo! Ragazzi, avete mai sentito parlare di paracolpi per le braccia e per le ginocchia e cose del genere? Suppongo di no. Io voglio attraversare il tuo fiume. Devi pagare il pedaggio per passare. Io mi rifiuto. Che fa? Oh, mamma! Cheapare! Come si! Come si! Cheatare! Ma! Qu'era! Come off at once, there's no winner! No, no! What are you doing? No, no! That's padded! Fight! Fuck it! Oh my f***! Fuck him! I can't even swing it! I can't even swing it! Get up! Get up! Get up! Get up! Dobbiamo assolutamente toglierci questa roba di dosso! Fa schifo! Dammi una mano! Fa un freddo cane! No! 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 Fate uscire di qui! Fa freddo! Credo che i dilettanti, oppure no, dovreste indossare paracolpi per le ginocchia, i gomiti, il bacino. Fanno davvero la differenza. No! Grazie a tutti